È stata sicuramente una bella partita. Mi sono divertito, anche se purtroppo non siamo riusciti a portare a casa 3 punti che secondo me dico contro una grandissima squadra che apprezzo tanto come il Geraci, oltre a livello individuale anche a livello affettivo. Conosco quasi tutti praticamente, dico almeno secondo me anche un pareggio ci stava, sia per le occasioni create da parte nostra, sia per le occasioni create da parte loro. No, il rigore io penso che c'era, quello su di loro, dico per carità sono oggettivo, però i portieri giustamente sono fatti per parare. De Miera ha fatto una grandissima parata su Varvara all'incrocio, la traversa nostra su calcio d'angolo, insomma occasioni ce ne sono state per loro, occasioni per noi, loro ne hanno fatte entrare 2 e noi 1. Sì, nello spogliatoio ho detto semplicemente che secondo me stiamo facendo bene la fase difensiva, perché comunque anche il primo tempo loro sì avevano il pallino del gioco, però noi non abbiamo concesso nulla nel primo tempo. Se non era per il rigore forse finiva 0-0, però eravamo poco propositivi, poco in fase offensiva, quindi ho chiesto sinceramente che giocavamo come sappiamo giocare noi, che non dovevamo soffermarci giustamente a bloccare Dzeko, a bloccare Tizio, a bloccare Akai. Dovevamo giocare tranquillamente e infatti poi siamo entrati con lo spirito, quello che volevo io dall'inizio della partita. Sì, incontriamo l'Aspra, anche questa settimana c'è anche da dire questo, io devo fare un grande applauso ai miei ragazzi perché hanno fatto veramente una grande partita contro una grande squadra, soprattutto dopo la settimana nostra turbolenta purtroppo che c'è stato, che ha portato comunque Ciancimino, Bordoni, Badame, dico gente che doveva giocare domenica e per altre situazioni non ha giocato, e quindi anche i ragazzi stesso dico, ma non per chi ha giocato, per carità, avevamo tutta una juniores in panchina, stesso anche juniores che comunque ancora non ha fatto l'esordio in campionato, quindi anche farli entrare in una partita del genere non era facile, anzi un grande applauso anche a chi è entrato. Mancano questi giocatori fondamentali, soprattutto Ciancimino e Bordoni, che comunque fino a 2 giorni fa si allenavano con noi. Sicuramente non è stata una bella settimana, e con tutto questo i ragazzi veramente hanno fatto una grande prestazione. È stata una bellissima partita, ce la siamo giocati a viso aperto. La differenza è stata che loro sono stati più cinici, sono riusciti a fare il gol del 2-1, anche se noi nell'1-1 abbiamo avuto 2 palle gol nitide, sia con Gelfo sul calcio piazzato, Varvarà. E purtroppo il calcio è anche questo, se non sfrutti le occasioni prima o poi ti puniscono. Sono stati bravi loro, vanno fatti i complimenti e pazienza. Abbiamo dato tutto, testa alla prossima. Continuare sempre così, lavorare durante l'allenamento, la settimana, lavorare bene, curare tutti gli aspetti ed essere più cattivi sotto la porta. Ma abbiamo tutte le carte in regola, non per caso si fanno 4 vittorie di fila, 3 vittorie di fila, come all'inizio siamo partiti un po' male e siamo là. Cerchiamo di fare del nostro meglio.